Quanto è grande? Ma sinceramente ti devo dire che non... so soltanto che stavo su una montagna e prendevo i sciattori dall'altra montagna che li vedevo sono stati 20 chilometri 20 per? E' digitale? Sì Il boom è digitale è vicino a molto Non... Quanto è la prima rama? Quando zio e zio è il boom è successo Poi lei chiamava la prima rama Diamo... allora io gli ho detto Diamo... rimani a casa e rimani lì Dico dopo sa dico zio e zia Però senza che ci rimanevano io ci stavo Queste le poi chiamavano Siete veniti Siete veniti Siete veniti Siete veniti Siete veniti non si avessi un'anima sul mastermine infatti io voglio sempre due angeli oppure questo è un bel 200 e voglio anche il mio basta però basta quanto me ha dato sì è in un'altra storia uno è uno contro il governo va da vicino non da questo per gli famosi E' schiattorezzo? Quanto è bello, guardo! Ma che prezzo? Tutce! Eh no! L'ho vista sull'album, però vederla così, fa un certo effetto, no? Si, eh! E' vero, la mangiata! E' vero! La mangiata! Poi fanno foto! Sì, va bene! E' vero! E' vero! E' vero! E' vero! Fa la foto! Dai, cheese! Fa la foto! Sa che foto! No, dai! Dov'a ora? E' vero! Oh, ragazzi! Non è successo neanche 25 anni fa! E' tempo ce l'ho! Prende il sordo! Che ne è successo! Questo è successo! 25 anni fa! E' incazzato che è vero! Si riesce! Solo la torta si prende! No! Buongiorno! Oh, di�나 vuoi che sia successo! Che arrivavano il vestito, che le guardi? Eheh! Ehi! Guardi! E' della frattaccia e luta! Mi ricordo che non mi mancava il vestito! Aspettato! Dove! E tu che fai? Sì, vedi qua nel centro Da un po' lo vedi, da un po' rialzato Da un po' in basso, da un po' in basso Oh calma, basta, basta Oh, portato il secco, il treno è piano Oh, ma è arrivato Oh, ma è arrivato Ah, eccoci Ma come viene? Fida, fida, che la fattaranno Almeno la quarta, non so Fida, non mi dicevo la festa La festa è bella La festa è bella E anche voi le già festeggiate Quindi invece, tu la capi La mia volta a casa La testa va assoluta Guardatevi, guardatevi Ma scusate, scusate Ma a me c'è qualcosa sotto Mentre ci ci vai Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Grazie.